Il velo. Il loro amore era fatto di tempo, di ricci canuti e macchie che screzzano la fronte, della luminosa vallata oltre la grande finestra e del grigio palazzo dietro le tende, di parole abbandonate e riprese dopo lunghi silenzi, del delicato scrittoio dalle borchie dorate e dalla rozza formica di un tavolo sbrecciato. Di poco e di tutto. Negli anni avevano discusso con passione, per rabbia e rimpianto. Con onestà avevano parlato delle loro vite, dell'affetto sconfinato prima per i figli e poi per i nipoti. Lo avevano fatto da case lontane, di lontane città, firmando ogni lettera con amicizia, senza mai essersi incontrati. Il cuore in punta di calamo.